No, Lomba, sei morto? Raga, con che cazzo mi ha matchato? Che cosa ti è successo? Ma ce n'avevo uno in... Ma mi ha matchato con uno che si chiama Steven Hawkins Appena ho letto il nome ho sentito qualcosa di Windows XP 6 e 7, alterno Unche io quel ragazzone giù che avevi vittato L'ho vittato con un colpo di pompa ed ero dall'alto Comunque, hai fatto 50 Avevano tutti almeno 150 di vita Di vita, si Perché io ho fatto 100, 130, 120 C'è il comando per il mouse, cuffie e tastiera Allora ragazzi, per arrivare sul palazzo centrale Esattamente dove ho messo il punto Dai Vogliamo se non andare solo tipo in due? Ci deviamo due e due? Dinemi voi raga Allora, possiamo stare in quattro Basta trovare il loot buono Che è un po' gatto No, lo so Che poi non buono, basta che lo trovo No, giovanna mancina Basta che trovi un'arma che riesce a sparare che c'è le munizioni Eh, ma raga, ma io sono stato senza munizioni tutta la partita Perché siamo un po' troppo alti a te, ma ragione Sono di Roma, ostia Sì Io ce ne avevo tre, le munizioni del pompa Io forse vado a quella vicino a L Io sono atterrato qua, c'ho il pompa No, stiamo qua, stiamo qua, stiamo qua Stiamo Spendi tardi, ma... Chi siamo? Prende un cecco Vai, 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 vai Centro qua Prova a cecchionare il tipo Prova a cecchionare il tipo Davanti a noi l'omba Eh, lo so Eh, lo so Non mi ha sparato Ma voi l'hai sentito il rumore che sparavo? No What? Da me si è sentito Ho fatto space Sono alla torre sud-ovest, eh? Lo vuoi un po' fa, Dego? Eh, sì Volentieri Uno nella torre C'è una pozza qua sotto, sì Vedete la prendere Raga, ce l'ho davanti Se uno viene con me lo facciamo Eh, sì Tutti, tutti Tutti, tutti Tutti dentro Ok, c'è la festa Tutte ci stiamo Entro dalla porta Si sparano Chiudete, chiudete Fate pure delle scale se dovete chiudere Mi dici dov'è? Non lo so Eh, dritto a sud Chi sta spaccando? Ah, Marz Io, io, io Ah, l'ho visto, l'ho visto Se si affaccia lo sniper Sì, si affaccia lo sniper Cioè, vi lascio qua Quattro pozzette, regà No, no, io ce l'ho, io ce l'ho Attenzione a mattoni, eh? Lo vedo, è sopra No, non l'ho preso Ma... Ma questo sta schivando i golpi con l'ultra estinto Ok, la casa con la fianco campanile Oh, minaccia il G4 questo Ma che fai, oh? Un pazzo? Rami, devi dire qualcosa? Che non mostri la testolina? Non basta qua sotto, eh? Sì Sì Che miss Va bene Oh, dietro, dietro, dietro Mi ha ammazzati due Ok Ce la fate voi? No, non ho una R, ragazzi Mi prendo uno Qua c'è una R L'ho preso, l'ho preso Mattoni, eh? Sì Tieni, dietro Aspetta uno lo volete, ragazzi No, no, no Eh, i cazzi ce l'avete, eh? Cazzi, in zero Oh, oh, qua dentro, eh? Sbaglio l'ho sentito qua dentro Sì, c'è una R bianco di merda e non ho materiale Boh, non ho capito Boh, la droga dà, la droga dà Chi l'ha messa la trappola? Io Oddio, che paura Stai prendendo il cecchino È preso un infarto Ok, grazie, Marzo Col PDR, ragazzi, ce li avete? Eh, R, sì, tieni Vai Paura i cazzi, quindi No Zero cazzi Io dovrei avere qualche cazzo Eh, io non ne ho Ho quattro cazzi Ma non ne ho utilizzate Sono una chimera, vieni qua Eh Cazzo Sì, vai Ho tirato degli scudi Mi fado a pre E se voi li sto staccando, io li ho segni Eh, io non ho getti curativi, quindi me li tengo C4 qua Sono sopra di me Ah, no, l'hai aperto tu Prendi Ok Poi c'è una gas Ma Guarda come corre Guarda, guarda Guarda come corre con il mano c4 Ma che è? Ma che c'ha un braccio bloccato? C'è il braccio finto Una paresina Una parte della faccia Bello R viola Ok, l'hai preso Prendo quello blu Ma che cacchio Io c'ho solamente il cazzo di ARB Un'altra c4 Vieni qua Oh Chi è che l'hai lasciato Qua sopra delu Oh, aspetta aspetta Oddio Ma tu sei drogato Tu sei drogato, porco due Tu sei drogati Oh, uno scar Oddio Che cazzo è successo? Chi io ritengo e scherzando mi sono fullato di bozzette Ma una R almeno perde, esiste su questo gioco Qua Qua a Marzone dove sono io Guarda mi vedi Marza, guardami Sto alzando le mani al cielo Vai Sion Ok Best emote Andiamo verso ovest Che magari vediamo gente arrivare Sì Ma lo sai che puoi andare avanti così? Prima per tipo due centimetri Vabbè ma tu Io l'ho detto Quando metteranno che puoi mettere le monte mentre cammini è la fine ragazzi Stanno la fine di tutto Guarda una cosa Delu Mettiti di fronte a me Mettiti di dentro, vai dentro Spero che non ci sia una drappola Allora, se io faccio questo Boom Che cosa è successo? Non hai visto l'animazione? Ah no, è perché ha laggato Aspetta Faglia la lomba No Ti devi proprio abbassare Tu fai così Boom Cioè la gente non ti vede Cioè passi gli angoli da sdraiato Da sdraiato la gente fa Oh ma che cazzo? Eh ma sarebbe broken a fare infatti una roba del giro No no ma si può usare eh Ma figurati se mettono che mentre cammini lo puoi fare Vai in giro sdraiato Sparano? Capo da calcio? Spera madonna L'hanno noccato con lo shot Sì sì l'hanno noccato con lo shotgun No sento Delu che cammina la chiamata Ah questi sono i rumori Lontani allora Eccolo lo vedo davanti a me Uno ovest Due sessanta e cinque Sono in due C'è quello qui a sinistra che mi sta mirando Vitato Scala Ma sta salendo quella a sinistra? Eh quella a sinistra No è nascosto lì dietro Adesso abbiamo fatto una scala Vai lomba GG Mi hai grappato dalla grande Uno è dovuto scappare No che bella Tosca la bassa che pal Non sta salendo quello da me eh? Non so cosa ho fatto Non avevo più le munizioni Eh i cosi ecco per te Dov'è quello a sinistra? Eh west Dietro quei cosi lì mattoni Ah ok ok Sono scappati tutti lì allora È uno solo lì dietro Vitato due volte Vitato Toccato Ma con gli altri due Saranno entrati dentro lo stadio No Shotgun Non ho capito Si sono qua Togliere 7 col pompe è priceless ragazzi What? Cazzo quello sa giocare Che m'ha fatto? Uno ha 10 HP raga C'è la trappola Delu Lo sa io C'è davanti è scappato di fronte a te Delu E' uscito fuori Listo No cazzo no Ci sono le trappole si Basta fare così Ball Dai No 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 raga non mi fate cascare qua che muoio Ti aiuto Ho detto Delu ora distrugge tutto Ragazzi Vi lascio la pedana Ce l'ho io ce l'ho Ci sta una pedana lì dentro Sì Oddio ma non mi vedete Dopo l'ultima volta Marza c'ha paura delle pedane No ma non me ne frega un cazzo Tanto non Non le metti Vado a piedi Mi sto per dare un falò eh Così mi recupero sti Qua ci sta un med se volete Io li posso staccare E con potete per te pure l'omba se il banchio Qua sono buzzetto Dove stai? Ok allora ti lascio due e i razzi Andiamo verso Blycent? Che dite? Beh dipende Sì per forza Cazzi ne avete trovati voi raga? Controllo No Sì ne ho 20 tieni Per il giorno ho detto ne ho 54 Poi ho fatto no non è vero No non è vero Spammo sul terreno Valgo il gioco Distruggo anche il terreno Beh pure dell'uconvento Eccolo lo vedo Non lo sa nemmeno lui cosa sta buildando Quello sono io quando divento schizofrenico Lo vedo? Si si ripicca Ha premuto tasti No quello ha premuto tasti a caso veramente Oh cazzone Ha arrabbiato lui eh Eccolo Morto Ciao amici Quei ragazzi c'è con il cecchino che ero un mostro Pozzetto è qua raga se vi servono le scar pure Ok Quelli di blizzhunt ci hanno salutato Di blizzhunt ci hanno salutato Altre pozzette qua Tutta roba Tutte cose Andiamo verso l'utilek allora Yop Cazzi ne avete trovati altri? Dove mi servono? Eeeh no Ne ho due di cazzeggi Ho uno sparacazzi anche io C'ho ancora la r perde Allora c'è il lanciacazzi E il granate E il lanciacazzate Lancia cazzate Effettivamente è vero Oh che cazzo hanno costruito qua oh Qua non ci viene un cazzo nessuno Io gioco così giusto per Perché mi da fastidio Lorenzo Piano Wanda Bio Anzi io la butto giù Magari ci sgavano e son qua Marzaricciato No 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 sono pronto a fare da un lato all'altro Sono i giochini che faccio in game Stai quando da piccolino trovi le mattonelle E non devi poggiare il piede tra le fessure Li vedo Li vedo regà Se volete partiamo e li prendiamo da qui dove sono io Vai Volete? Vado? Vi aspetto Aspettiamo tutti Dove che stanno? Di fronte a noi esattamente Ci stanno mirando go Veloce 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 vai Marzo Mamma mia Marzo cazzo duro Marzo senza paura Perché Marzo ne paura non ne ha Non mi hanno visto Dole Gli sono dietro Oh io gli entro proprio dietro dietro la raga Io pure io sono già dietro Vado però questo qui è diventato tipo Uh Marzo c'è andata non a cazzo duro di più Marzo Marzo non è che c'è andata a cazzo duro Di più Di più Porca troia sei avvolato dentro Ma perché l'ha vietato col cecco uno Quindi cioè non poteva avere tanta vita Invece Riprendiamo Ah no un colpo è morto Riprendiamo il launchpad No stanno sparando da 130 Non li vedo? Non ne ho uno bloccato Non ne ho uno bloccato No raga 159 E tirate un launchpad raga Eh vieni qui vieni qui Vieni qui vieni qui Vieni qui vieni qui Vieni da Delo Ma perché sto sempre Quei cazzo stanno Ah ok Siamo da tutt'altra parte Ah ok Siamo da tutt'altra parte Oh ma quella cosa duro la fa Ah penso basta Non posso andare a controllare Va chi Let's go Divieni in mezzo agli alberi Qua va va di fronte a me Di fronte a 140 proprio Questi tre gruppi di alberi Questi tre gruppi di alberi Ma che visto è successo Ma che visto è successo Ma che visto è successo Sì Sì Ho sbagliato Ti ho visto visto Cazzo Giorno su dio non sto capendo cosa sta accadendo Mi sa che te l'ho fatto io Con il cazzone C'è qualcun altro qua raga Oh merda Madonna ragazzi C'è un uccello gigante qua che spara Ma chi è? Dove? Allora Cos'è successo raga? Non ho capito un cazzo C'ho due medichi C'ho due medichi Dero Lo ringrazio Uno a te E tieniti due pozze Mi avete chiuso cazzo Non capisco di niente Ok Dove che sei lomba? Abbiamo 50 Raga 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 Curatevi veloci Perché ce l'abbiamo a 250 avvicinissimi Ma sei trappoli di chi cazzo tu? No se no Mie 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 Minchia Raga non c'ho capito un cazzo Dobbiamo fare la coppia di cazzo di gara Tre secondi Tre secondi Uno Ci sono Io sto già pushando eh Sono incazzato raga Se vuoi ti posso anche lanciare eh Hanno detto marza merda Hanno detto questi No è finita Hanno detto marza merda raga Toccati due Non entra un colpo È volato è volato È morto è morto quello È andato al baretto Qualcuno gli spara dalla città Qua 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 lomba lomba dietro a quest'albero Perché era dietro all'albero? No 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 ma non era uno noccato Uno noccato Mi prende il vampiro Mi sta sparando uno con Eh? Ma no ma è noccato raga Non è morto Uno ti ha sparato Uno ti ha sparato bro Guarda qua No raga c'ero qua vivo L'ho mattato dentro Ah ok Buono raga 4v4 Oh io c'ho lancia puttane Lancia palla Ormai abbiamo ridato un nome praticamente a qualsiasi arma di questo gioco Seriamo sopra la collina e facciamo i tumori con le costruzioni Mi piace Li vedo raga mi sa che li vedo Costruzione a 206 Sì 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 Sono proprio loro Hanno fatto pure un balconcino Che carino Ma quali? Questi là sopra Questi qua Sono loro? Sì Ma l'uno mi ha sparato da Ma no ma è Marvel Eh sì Sto entrando in casa non avete capito Sì sono lì Uno ha panicato tantissimo Cascato uno appena Uno è sotto Delu Ok Sotto sotto i D Uno di si è buttato addosso Ah quindi shotgun fiesta mi stai di Oh dietro di me Oh shotgun fiesta qui eh Allora l'ultimo cosa è brutta e lo trappiamo? E io gli faccio il no scope salva la V Sì Io lo provo a buttare fuori safe Raga eh Ve lo dico Dove va? Non lo so Lo vedo Ci vuole tanto si Werlow Zona io penso che stia esagerando con questa pedana No è per vederlo meglio Ti sto aiutando a te ne faccio una sotto così non ti possono spaccare Cazzo ho vissuto un carrello Cazzo ho vissuto un carrello ho vissuto la skin Quando i carrelli sono tutti Sai che bello sarebbe distruggere la costruzione di Power adesso? No È un po' uno stronzo eh Aspetta che lo faccio ho detto quanto sarebbe bello No Non ho detto che lo faccio No lomba Ho detto che no Dai ma Power ma è un bel razzo lì in mezzo sai cosa? Ha sparato? Sì l'abbiamo individuato Ma vero? Raga è sopra l'albero guardate Vi prego vi vuole distruggere tutto È sopra l'albero Non ce la fa non ce la fa non ce la fa sto Lo vedete dov'è? Uuuuh Uuuuh L'ho lisciato Ma riga ma io giù ho la pedana Quale albero metti la pedana? Sto sparando all'albero lo faccio cascare Eccolo è cascato come una pera È morto ma Ma Ragazzi li stavo per fare il 360 in volo Ma era un one shot raga Te l'ho lisciato Eeeh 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 Eeeh